Mandi e benvenuti a un vino in un minuto di storia di vino di Friuli Venezia Giulia. Il pignolo, il padre austero e severo, il respiro della terra profonda nel Friuli Venezia Giulia. Nel Friuli in particolare, in questa splendida espressione del 2014 di Ermacora. È capace di essere colui che con una carezza ti fa capire che ti vuole bene, anche se per tutta la vita è stato zitto. Un vitigno riscoperto e un vino che ricorda di non dimenticare. È profondo e sottile come i Sirudismi dell'Amarezza di Choran. È malinconico e lunghissimo come Riders on the Stone dei Tors, tra l'altro in un'annata come la 2014 molto piovosa. Oppure è rarefatto come il film bellissimo L'estate di Kukushiro. La sua classificazione è 9.07. Il pignolo è capace di ricordare che il Friuli è troppo spesso molto bravo a dimenticarsi di se stesso.